Noi spaditani discendiamo da Heracle, ci hanno insegnato a non indietreggiare mai, a non arrenderci mai. Ci hanno insegnato che la morte sul campo di battaglia è la gloria più grande che la vita può soffrirci. Spartani, i migliori soldati che il mondo abbia mai conosciuto. C'è silenzio ora, le pelle sono arrivate nella notte. Abbiate timore, Sparta verrà ridotta in cenere. Cento nazioni dell'impero persiano stanno per piombare su di voi. Tu minazzi il mio popolo di schiavi, tu è morte! Questa è pazzia! Pazzia? Questa è Sparta! Noi resteremo e ci batteremo! Una nuova era è cominciata. Un'era di libertà! E tutti sapranno che 300 Spartani hanno dato la vita per difenderla! Spartani! Stasera ceneremo all'inferno! Non cedete loro niente! Ma prendete da loro qualsiasi cosa! Questa sarà una notte di furore. Sotto vero! Grazie a tutti.